Salve, benvenuti in questo canale. Non pubblico un video da un botto di tempo, devo dire la verità. E diciamo che sono successe tante cose, ecco, in questo periodo. Presumo che la prima domanda che vi siete posti è: ma come cazzo ha fatto a entrare nel mondiale eSport? È una bella domanda, ecco. Diciamo che non è stato facile, perché arrivavo da una stagione molto difficile, perché avevo perso la finale del mondiale della Rising Stars e avevo perso la finale dell'Aprilia Esports Cup. E quindi i presupposti per fare bene, ecco, erano abbastanza pochi. Però quando è uscito il gioco a maggio, vedevo che avevo delle buone potenzialità per fare bene. Ero vicino a Trastevere, ero vicino a dei piloti molto forti e lì mi sono detto, vabbè, quest'anno magari ci posso provare, può essere l'anno buono, ecco. Diciamo che le qualificazioni dovevano partire a fine giugno, ma sono partite leggermente in ritardo, ecco, a fine agosto. Alla fine ho fatto le qualificazioni e alla fine sono riuscito a classificarmi in ottava posizione, come primo anno ci sta, nel senso che non mi aspettavo tanto. Poi davanti a me da Xbox avevo gente come Jack Hammer, il campione del mondo, e Daniele Aroe, che in questo momento è primo in classifica, e poi c'ero io, e poi c'era Kaista, che quest'anno va molto forte, però io avevo quel qualcosina in più, ecco. Poi c'è stata la questione dei team, che mi ha preso molto tempo perché dovevo andare a contattare effettivamente vari team per trovare una sella. Alla fine ho scelto Pramac. Presumo che una domanda che vi siete fatti adesso è: come hai fatto a entrare in Pramac? È una bella domanda e vi spiego cosa è successo, cioè che nel 2023 correva Davide Turrisi con questo team. Cosa è successo? È successo che nel periodo del draft è arrivata una chiamata da Aprilia a Turrisi e lui ha accettato semplicemente. Lui voleva un team ufficiale e ha scelto di andare in Aprilia. Quindi che è successo? Si è liberata la sella in Pramac e quindi io ho colto l'occasione, ho provato a entrare e niente, sono qui. Diciamo che la sensazione è molto unica perché è qualcosa di emozionante, perché qualificarsi al primo anno, avere il team subito al primo anno non è da tutti, non è scontato. Ora, dopo questo recap, direi di andare a parlare del primo round, come è andata. Beh, poteva andare peggio, ecco. Le piste erano Mandalika per la sprint, quindi 3 giri, poi avevamo Motegi con la gara da 8 giri e stesso discorso per Phillip Island per gara 2. Diciamo che la qualifica di tutte e tre non so nemmeno io come descriverla. In tutte e tre le gare sono partito ottavo. E diciamo che a Mandalika ho sbagliato a gestire la benzina, ne ho messa troppo poco e quindi ho avuto poco tempo per fare un giro decente. Per Motegi e Phillip Island ne avevo di più, ma non ce l'ho fatta purtroppo. Diciamo che le gare sono andate molto meglio. A Mandalika ho cercato di limitare i danni, ho cercato di approfittare degli errori degli altri e alla fine sono riuscito a fare sesto. Purtroppo c'è stato anche un contatto con mio amico Spadalogo alla prima curva dell'ultimo giro e mi dispiace molto perché non volevo cominciare così l'esperienza nel mondiale MotoGP Sport e mi dispiace molto. Invece a Motegi è andata bene, nel senso che ho fatto quinto, ero partito bene, ero in quinta posizione, al secondo giro mi è cascato Turisi davanti. Potevo andare a prendere la terza posizione, ma mi sono detto ce l'ho a 5-6 decimi, meglio non rischiare, è la mia seconda gara qui dentro, limito il risultato e faccio quarto. Però cosa è successo? Forse non è stato nemmeno visto in live, cioè che all'ultima curva purtroppo mi ha spinnato la moto e di fatto ho perso la quarta posizione e se l'è presa Turrisi. Peccato, ma va bene così. Invece Phillip Island, bella tosta, perché ero partito bene, ero in quarta posizione, avevo fatto un bel sorpasso su Trust, la curva Honda, e dopo che è successo? È successo che al secondo giro davanti succede un disastro con Ricciuti e Jackhammer, io sono secondo e alla curva 10 Adrian tenta un azzardo, mi tocca e io appena accelero con la moto mi si chiude davanti. Non so veramente cosa dire perché mi è dispiaciuto tanto. A parte questo, cerco di recuperare più posizioni possibili e alla fine finisco in settima posizione. Mi dispiace perché ero lì davanti a giocarmi con i migliori, però purtroppo mi è stato imposto a causa di questo incidente. Diciamo che Adrian questo round ha fatto un po' di cavolate, per esempio, sempre nella stessa pista al primo giro ha fatto un sorpasso un po' rischioso a Turrisi alla seconda curva e poi ha mandato nell'erba a sbada e è cascato.
Ho qui il replay, mi sa, ve lo faccio vedere. Davide Turisi a little bit away. That could have been a little bit naughty from your championship leader for the time being. Un'altra cosa che ha fatto è anche questo sorpasso su Deepo Akbar, si sono toccati e sono andati larghi tutti e due. A parte tutto questo, come sono in classifica? Sono al settimo posto, a pari punti con Davide Turrisi che è sesto, e a un punto di distanza da Piero Ricciuti. In prima posizione invece c'è Daniele Aloe che è già scappato via da Jackhammer che è il secondo, ha vinto tutte e tre le gare, bisogna fare i complimenti a lui perché in pochi se l'aspettavano quest'anno che partisse così, ecco. Ora, dove si correrà il prossimo round? Allora, sono sempre 3 piste e sarà la sprint a Chang, gara 1 a Sepang e gara 2 a Valencia. Come mi trovo in queste piste? Diciamo che non sono le mie preferite, ecco. Punto a fare il meglio possibile. Non sarà semplice, però speriamo di fare un buon risultato. Ecco, sono partito bene e continuiamo così, ecco. Bene, io direi di concludere questo video. Io spero che vi sia piaciuto. E vi ricordo di lasciare un like, scrivere un commento e magari scrivetemi nei commenti se volete altri video del genere oppure che ne so, video spiegazione, quello che volete. E niente, ci vediamo al prossimo video.